Pubblico delle grandi occasioni per Ciao Mimmo, omaggio a Domenico Modugno, uno spettacolo musicale la cui produzione è stata promossa dal Comune di Tolentino, dimostratasi una scelta azzeccata e vincente, ideata e curata dal maestro Fabio Tiberi. La serata è stata ospitata in Piazza della Libertà, dove è stata allestita una platea di 600 posti a sedere, tutti esauriti, con spettatori anche in piedi. Tra le autorità presente anche il prefetto di Macerata. Sul palcoscenico Riccardo Foresi e Dez Amore Orchestra, che hanno proposto un coinvolgente mix composto sia da brani conosciuti e canzoni che, seppur meno famose, fanno parte del repertorio di Modugno, senza tralasciare il suo repertorio ispirato alla cultura siciliana e napoletana. Divertentissime le versioni cantate di O Caffè e Tre Briganti e Tre Somari. Ma se siamo tre, tre somari e tre briganti sulla strada da dirigenti a misille medi. Ad aprire la serata, una suggestiva versione a cappella di Volare, proposta per l'occasione dal gruppo vocale Glissando Vocal Ensemble. Penso che un sogno così non ritorni mai più, torni mai più. Dipingevo le mani e la faccia di blu, faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito, vento rapito, e incominciavo a volare nel cielo infinito. Dipinto di blu, felice di stare lassù, lassù. E volavo, volavo, felice, più in alto del sole ed ancora più su. Mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù, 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 laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me, soltanto per me, soltanto per me. Lo spettacolo di nuova produzione, come detto, ideato magistralmente da Fabio Tiberi in ogni suo aspetto, sia artistico che organizzativo, ha alternato in maniera avvincente l'esecuzione delle canzoni, tutte proposte con nuovi arrangiamenti e rivisitazioni particolarmente curati dai musicisti, e la narrazione sulla vita artistica di Modugno, arricchita da aneddoti e curiosità raccontati con precisione storica e artistica dallo stesso Fabio Tiberi. Straordinaria l'interpretazione delle canzoni da parte di Riccardo Foresi, che ancora una volta si è dimostrato uno showman a tutto tondo, capace di ammaliare il pubblico che ha cantato ogni singolo brano, emozionandosi insieme allo stesso Foresi. Sul palco musicisti di alto livello che hanno esaltato la storia musicale di Modugno, anche con pregevoli assoli proposti in chiave jazz o latina, come Mauro Gubbiotti alle tastiere, David Padella basso elettrico e contrabbasso, Tonino Monachesi chitarre, Roberto Strampelli batteria, Matteo Salvatori percussioni. In molte canzoni napoletane si parla spesso di una forse della bibita più famosa al mondo, lo sapete qual è? Non lo sa nessuno? Nessuno? Come? Come? Ma lo sapete come si dice a Napoli? O caffè!
Sì, secondo voi mi accontento delle prime tre file che battono le mani? Ma stiamo scherzando? Forza piazza, vai! Guardate che so che siete circa 600, quindi devo sentire 1200, 1200 no? 600 per 2, 1200 mani, vai vai! O latte buona, cioccolata dolce, e pura camomilla bene fa, rinfresca l'orzo e vino fa felice, e solo l'acqua se ne fa passare. Ma 2.100.000 e Napoli come me non vuole sapere niente e campana col caffè. Ah, che bello caffè, solo a Napoli sanno fa, e nessuno si spiega perché, è una vera specialità. Ah, che odore caffè, casa sente da sta città, e le cose ne penso con me, ogni tanto sa va via. Ci scordano che si vengono a sapere spesso che è. Ah, che bello caffè, solo a Napoli sanno fa, e così si è spiegato perché che battuta io andavo una danza con una danza canto si scappa il suo bello caffè. Una serata dedicata a Modugno, vero e meraviglioso rivoluzionario della musica italiana e considerato, giustamente, il padre di tutti i cantautori italiani. Un vero innovatore che ha cambiato la musica italiana e che ha composto grandi successi e che ancora una volta, grazie all'idea vincente e innovativa, alla voce e alla poeticità artistica di Riccardo Foresi e della Dezz'Amore Orchestra, ha conquistato con le sue canzoni il pubblico, risvegliando in alcuni nostalgie sopite e in altri la riscoperta di un autore a cui la musica leggera italiana deve davvero tantissimo. Solo a Napoli sanno fa, e così si è spiegato perché da battuta aiutare una tazza buonata saccata si scappa sopra il caffè. Da aiutare una tazza buonata saccata si scappa sopra il caffè. Grazie amore, thank you! Sindaco, una bellissima serata, un omaggio a Domenico Modugno, il pubblico delle grandi occasioni, tutti si sono divertiti, hanno cantato per quasi due ore. Una bella iniziativa dell'amministrazione comunale, una produzione originale che sta dando ottimi frutti. Esatto, la concezione che si può produrre anche materiali di alta qualità qui, con artisti di queste zone, l'idea è stata meravigliosa, ringrazio Fabio Tiberi che curato, insomma, e ha creduto in questo progetto insieme a questi grandissimi musicisti. Con il testo di Domenico Modugno si è volato su arie completamente diverse per tutte le astrazioni. Sembrava in alcuni pezzi sentire anche delle musiche dei Pink Floyd, e quindi arrangiamento meraviglioso, serata bellissima, piazza piena, cantavano tutti. Quindi grazie Mimmo e grazie anche a questa bellissima idea che si è costruita in piazza. L'amministrazione comunale crede fermamente che è possibile fare delle bellissime cose con la nostra zona, nella nostra zona, per la nostra zona, ma anche per fuori. E addirittura gli abiti erano stati cuciti qui, quindi questo mi inorgoglisce, perché sono sempre convinto che esiste il profeta in patria, assolutamente. Quindi è stata una serata meravigliosa che prelude poi i giorni di San Nicola, quindi la piazza ha veramente gradito, applaudito e cantato. Amore, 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 dimmi tu che la c'eri, dimmi tu com'ha già fatto. Stasera di mano
morte con me. Non me la sa. Infatti questo è un po' l'inizio di quelli che sono i festeggiamenti dedicati a San Nicola. Sì, si apre, diciamo così, ci avviciniamo al giorno di San Nicola, per cui domenica, che ci sarà la celebrazione alle 18.30 tenuta da Sua Eccellenza il Vescovo di Macerata, insieme, in collaborazione con il Vescovo Rolandas, che è il Vescovo titolare di Tolentino. Quindi è un grande onore riceverlo per la prima volta qui a casa sua. Quindi non vedo l'ora di poterlo presentare ai cittadini di Tolentino. Resta con me, con me. Alessandro Massi Gentiloni Silveri, Presidente del Consiglio Comunale, ha fortemente voluto questa serata, ne ha parlato con Fabio Tiberi, è nato questo progetto che davvero ha avuto il gradimento del pubblico. Sì, una straordinaria serata tolentinate, come spesso abbiamo avuto modo di vivere in questa piazza in questa estate 2023, però questa sera è stato un progetto che è partito da Tolentino, grazie appunto alla spinta, alla qualità, all'intuizione di Fabio Tiberi, che è riuscito a costruire una nuova produzione tutta tolentina, tutta locale, dove dei musicisti bravissimi, tra cui ecco, il Tolentinate David Padella, hanno costruito e realizzato uno spettacolo di altissimo livello dedicato a Domenico Modugno. Siamo veramente orgogliosi perché si possono fare tante cose, no? Si possono acquistare dei progetti, si possono acquistare degli spettacoli. In questo caso, quando lo costruisci dal basso, quando coinvolgi le persone, lo vivi pienamente e lo vedi arrivare appunto al momento finale come questa sera, è una soddisfazione assolutamente più grande. Picchiateci sto pari, se vuoi te suese, però non ti picchiari, la donna ricci, ricci ricci te. E se ti incanta, però dopo due mesi volici pianta. No, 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 no. Riccia, no. Picchi da ogni riccia, da cacciare un capriccio. Una donna riccia non ne voglio, no. Picchi da ogni riccia, da cacciare un capriccio. La donna riccia non ne voglio, no. Una donna riccia non ne voglio, no. We'll be right back.
che cosa fare ora? Non fermarsi. Tolentino ha una grande tradizione di teatro, ma anche una grande tradizione di musica, non dobbiamo dimenticare. Gli anni passati, nei primi anni 2000, grazie a grandi personaggi come Aldo Passarini, si realizzava una straordinaria stagione musicale. Noi abbiamo voluto replicare in piccolo quelle esperienze, ma anche le esperienze che, Luca, tu ricorderai, dei cortili, no? D'estate della musica, perché qui ci sono tante persone che sanno fare musica, la sanno anche comprendere, la amano la musica, e la musica è qualcosa di straordinario perché unisce, è un momento che regala emozioni, ci fa passare dei momenti che magari, ecco, ci fa mettere da parte la fatica quotidiana, quindi come tutta l'arte, però ecco, la musica ha questo grande privilegio, soprattutto d'estate, di appunto avere questa opportunità, darci questa opportunità, quindi ecco, non bisogna fermarsi, secondo me questa produzione va portata avanti nel tempo e va appunto consolidato assolutamente, grazie a Fabio Tiberi e a tanti altri, questo progetto. Ciao. Appena terminata questa serata omaggio dedicata a Domenico Modugno, appena sceso dal palco Riccardo Foresi, straordinario interprete di tutte queste bellissime canzoni che fanno parte della storia della musica leggera italiana. Guarda, sono ancora emozionatissimo, è stata una serata meravigliosa, un pubblico eccezionale, lo avevo detto già anticipato nell'altra conferenza, mi sarei emozionato perché le canzoni sono veramente belle, le ho sentite tutte dentro e quindi non vedevo l'ora che arrivasse questa sera per poter tirar fuori tutto. Spero di esserci riuscito, il pubblico credo sia rimasto molto entusiasta, ovviamente un ringraziamento ai miei musicisti, e sono ancora in fiamme, ecco. È giunta mezzanotte, si spengono i rumori, si spegne anche l'insegna di quell'ultimo caffè, le strade sono deserte e silenziose. Un'ultima carrozza cigolando se ne va, il fiume scorrendo, frusciando sotto i ponti, la luna splende in cielo, dorme tutta la città, solo qua un uomo in frac, ha il cilindro per cappello, due diamanti per gemelli, un bastone di cristallo, una gardenia nell'occhiello e sul candido gilet un papillon di seta blu. Si avvicina lentamente con incedere elegante all'aspetto trassognato, malinconico ed assente, non si sa da dove viene e dove va, chi mai sarà quell'uomo in frac. Buonanotte, va dicendo ad ogni cosa, ai fanali illuminati, ad un gatto innamorato che era andato a se ne va. Si vedeva che c'è dietro un grandissimo lavoro, tutti i brani sono stati riarrangiati, reinterpretati, riaggiornati e proposti in una chiave completamente diversa.
Sì, questo lo dobbiamo a tutto il team, dai musicisti a Fabio Tiberi, che ha fatto, oltre ad aver ideato questo progetto, ha fatto una grande ricerca preventiva, quindi prima di iniziare a lavorare tutti insieme. Ovviamente ho portato con me i musicisti della Dez Amore Swing Orchestra, quindi non poteva andare diversamente, davvero sono molto contento, veramente. È anche una bella riscoperta che il pubblico gradisce, un po' di tutte le età, perché qualcuno si avvicina a quelli che sono i brani appunto di cantautori storici come Mimmo Modugno, che è un po' considerato il padre dei cantautori italiani, e per qualcuno è un viaggio indietro nel tempo. Sì, hai detto benissimo, è un ritorno al passato per chi quegli anni e quelle canzoni li ha vissute in gioventù, quindi ha vissuto il momento in cui tutto questo è venuto fuori, per poi la tradizione che ha continuato, anche la leggenda, perché realmente le canzoni di Modugno le abbiamo dentro direttamente appunto per chi le ha vissute e indirettamente per chi nel corso della storia le ha assorbite attraverso i nostri genitori. Sono canzoni che fanno parte comunque della storia italiana e, ripeto, direttamente o indirettamente ognuno di noi le ha dentro, quindi credo che sia un risvegliare un po' qualcosa che è dentro ognuno di noi. La cosa bella è che questa è una produzione made in Tolentino, con tanti musicisti marchigiani, con te quale interprete, quindi questo si può essere anche, come dire, il numero zero di un laboratorio che può proseguire, perché insomma c'è un filone enorme da poter esplorare. Sì, lo spero tantissimo che sia appunto una data zero. Ringrazio la città di Tolentino per aver consentito a questo progetto, che è nato appunto durante l'estate, quindi anche in un momento non facile per poter organizzare qualcosa che non era in programma. E assolutamente sì, speriamo sia la data zero di una lunga serie, e sono molto contento che sia iniziata a Tolentino, perché sono molto legato a questa città, quindi grazie al pubblico di Tolentino, grazie all'amministrazione, a tutti i collaboratori veramente che hanno creduto in me e che mi hanno dato questa possibilità. Grazie a una persona speciale che è qui stasera, che oggi mi ha detto: la fai la lontananza? Sì, sì, la faccio, e la dedico a mamma. È la tua preferita questa? E allora, in Piazza della Libertà, la lontananza. Ciao Mimmo, grazie. Mi ricordo che il nostro discorso fu interrotto da una sirena che correva le lontane, chissà dove. Io ebbi paura perché sempre... Qual è la canzone che ti ha emozionato di più?
Allora, devo dire che mi sono emozionato, lo rivedrete nei video, nella lontananza, perché è una canzone che ho dedicato a mia madre, che tra l'altro era presente in platea, e sicuramente La lontananza. Le ho sentite tutte, ma a un certo punto ho proprio dimenticato il testo perché sono entrato nel mood della canzone e l'emozione un po' ha preso il sopravvento, però sì, La lontananza. La lontananza, sai, è come il vento che fa dimenticare chi non sa. È già passato un anno ed è un incendio che mi brucia l'anima. La lontananza, sai, è come il vento che fa dimenticare chi non sa. Ideatore e produttore di questo bellissimo omaggio a Domenico Modugno è il maestro Fabio Tiberi, un lavoro partito da lontano che però ha dato un risultato straordinario. Una serata emozionante che ha divertito il pubblico, ma che soprattutto ha dato modo agli musicisti e a Riccardo Foresi di dimostrare tutta la loro bravura. Sì, guarda, è stata una grande soddisfazione, perché devo dire che poi, per quanto mi riguarda, era la prima esperienza, diciamo, di costruire uno spettacolo, comunque di costruire una serata al di fuori di quello che era il mio ambito solito, no? Che è quello della musica classica. In realtà poi la musica, come ho sempre sostenuto, la musica bella è la musica bella, e la musica di Modugno sicuramente meritava e meritava questa serata, lo merita la città, e che mi sembra abbia risposto in maniera eccellente sia come presenza anche come coinvolgimento. Sono molto soddisfatto, i musicisti sono stati straordinari e viva Modugno! Tante canzoni, un repertorio straordinario che hanno permesso di raccontare le varie sfaccettature di questo poliedrico artista. Sì, abbiamo costruito una scaletta che conteneva brani molto conosciuti, ma affiancati a brani magari meno noti, ma che riuscivano, credo che questo è accaduto, a raccontare la figura di un artista che è stato un artista completo, pieno, chitarrista, fisarmonicista in gioventù, attore, presentatore, quindi veramente un grandissimo personaggio di cui forse l'Italia ancora deve cogliere appieno il valore. Sole alla valle, sole alla collina, le campagne non c'è più nessuno. Addio, addio, amore. Mani incallite
senza speranza. Addio, addio, amore, io vado via, amara terra mia, amara te. È stato fatto anche un grande lavoro sui riarrangiamenti dei brani che sono stati proposti anche in una chiave estremamente moderna. Sì, sì, Luca, guarda, abbiamo fatto un lavoro di ricognizione di quelle che erano. Siamo partiti dalle versioni originali delle canzoni di Modugno, penso per esempio a Pasqualino Maragià, siamo partiti dalla versione originale e poi siamo sfociati in questo Latin incredibile, un po' di ispirazione sulla interpretazione di Mina, e comunque abbiamo fatto uno studio su tante interpretazioni delle sue canzoni. Poi devo ringraziare il Glissando Vocal Ensemble che ha aperto con questa chicca veramente incredibile di questa versione a cappella del blu dipinto di Blu Volare. Ma tutti i sogni nell'alba svaniscono perché? Alba, perché? Quando tramonta la luna li porta con sé, porta con sé. Ma io continuo a sognare negli occhi tuoi belli, negli occhi tuoi belli, che sono blu come un cielo trapunto di stelle. Cielo di stelle, volare, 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 cantare, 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 volare, volare, cantare, cantare, nel blu degli occhi tuoi, blu, tuoi, blu, felice di stare qua giù. Ed ancora più su, mentre il mondo pian piano scompare negli occhi tuoi blu, tuoi blu, tuoi blu, tuoi blu. La tua voce è una musica dolce che suona per me, che suona per me, che suona per me. Mi è accaduto di notte su di un ponte, guardando l'acqua scura, con la dannata voglia di fare un tuffo giù. D'un tratto qualcuno alle mie spalle, forse un angelo vestito da passante, mi porto via dicendomi
accorgi di quanto il mondo sia meraviglioso. La canzone più bella di Modugno per il maestro Fabio Tiberi? Ah, guarda, questa è una scelta difficile. Direi che ce ne stanno un paio, La lontananza e Meraviglioso, sono due brani che dal punto di vista della costruzione della melodia toccano veramente il cuore. Di un amico, il viso di un bambino meraviglioso. Questo è un format che si potrà ripetere senza nessun problema, pensando anche magari ad altri artisti. Magari adesso intanto portiamo a casa questo bel risultato e poi vediamo anche di dare una vita a questo progetto, perché sarebbe importante che questa cosa che è nata a Tolentino, creata a Tolentino, possa avere, non muoia qui. L'anno prossimo sarà il trentennale della morte di Modugno, quindi ci auguriamo che possa essere. Devo dire, sono sincero, che qualche vocina già questa sera mi ha chiesto di replicare, quindi questo sì. E poi magari si può lavorare a qualche altro progetto importante, magari sulla canzone italiana c'è tanto lavoro e tanto materiale. Siamo rimasti in tre somari, tre briganti, sulla strada lunga, lunga di Cireggenti. Sì, ma se stasera se incontriamo la corriera, uno balza sull'arcione, una ciuffa il pastiglione, due sorvegliano di fuori, uno spoglio di viaggiatori, ce la farò. Ma se siamo tre, tre somari, tre briganti, solo tre. Siamo sempre tre, tre briganti e tre pistole sulla strada da Cireggenti a Monreale. Sì, ma c'è il castello del marchese e del modello, uno passa dal balcone, uno salta dal bastone, uno uccide il servitore, poi si spoglia nel tesoro, ce ne andiamo. Ma se siamo tre, tre somari, tre briganti, solo tre. Più volte è stato ripetuto nel corso della serata Nemo profeta in patria. Questo non vale però per David Padella, perché questa sera ha ottenuto l'applauso più forte quale protagonista di questa bellissima serata. Sì, assolutamente, è stata una grande soddisfazione per me. Ho sentito tanto calore dalla piazza, per me e per noi. È stato insomma bellissimo, bellissimo vedere la piazza così calorosa. Ma dico, ma sto vecchietto, ma dove lo metto, ma dove lo metto, ma non si sa, mi dispiace, ma non c'è posto e non c'è posto in carta, e vecchietto, dove lo metto, non si sa, mi dispiace, ma non c'è posto e non c'è posto per carità. Allora, prendetevi l'applauso. E il vecchietto, dove lo metto? C'è posto, forse neppure nell'aldilà. E il vecchietto dove lo metto, non si sa, va a finire che non c'è posto, e non c'è posto nell'aldilà.
Vi siete emozionati, ma avete anche regalato tante emozioni e vi siete anche divertiti. Sì, ci sono stati momenti di divertimento, momenti di risate, momenti di emozione dove proprio si sentiva nell'aria, si toccava l'emozione forte. Nel cielo passano le nuvole che vanno verso il mare, sembrano fazzoletti bianchi che salutano il nostro amore. Dio, come ti amo, non è possibile avere tra le braccia felicità, baciare le tue labbra che odorano di vento, noi due innamorati come nessuno al mondo. Mi viene da piangere in tutta la mia vita, non ho trovato mai un bene così caro, un bene così vero. Chi può fermare il fiume che corre verso il mare? Le rondini nel cielo che vanno verso il sole, chi può cambiare l'amore, l'amore mio per te? Dio, come ti amo. Dio, come ti amo. Dio, come ti amo. Grazie. Qual è la canzone più bella per David Padella di Modugna? Per me Pasqualino Maragia, perché egoisticamente mi diverto molto con il basso e quindi quella l'aspettavo con ansia, diciamo così. Un certo Pasqualino pescatore viveva in assoluta povertà, però sentiva sempre in fondo al cuore qualcosa che diceva un dì verrà. È un bel dì, giunsi a Sorrento, una principessa indiana sopra un grosso bastimento, la bellissima Callì. Pasqualino la guardò e Callì se ne va, ma Pasqualino Maragia,
contenti, gli si chinano avanti, così vuole andare lì. Applauso fortissimo a questi favolosi musicisti, grazie, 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 wow. Una bella serata da ripetere sicuramente. Sì, assolutamente sì, è stata per noi una novità perché è stata la nostra prima uscita, speriamo merita veramente di viaggiare ancora. Allora, io non posso lasciare questa piazza, tornarmene a casa, sono felicissimo, ve lo dico, il mio cuore, adesso un po' devo aprire la camicia perché sta per scoppiare, però dato che siete veramente, tantissimi, la piazza piena, ma sia per Tolentino, per ogni città, ma per gli artisti è la cosa più bella che può accadere, quindi grazie, davvero, grazie che ci seguite, questo per noi è stato un debutto, è stato una prima, e averla fatta qui a Tolentino, io ho dei grandi legami nella vostra città, sono quanti anni? 15 anni ormai che ci conosciamo con David, abbiamo fatto tantissime esperienze insieme, chi lo conosce? Musicale, quindi attraverso lui ho frequentato la vostra città, ci siamo esibiti in piazza, nelle varie piazze, nel teatro, e quindi questa città ce l'ho nel cuore. Adesso non so quanti siete qui di Tolentino questa sera, però non mandatemi a casa senza aver sentito
600 persone che cantano. Ma vi rendete conto che cosa può essere? E qual è la canzone più bella, la canzone più conosciuta, quella che bisognerebbe scrivere nella bandiera italiana? Qual è, lo sapete? È stata fatta in apertura per voi. Un ringraziamento anche al coro che ha aperto glissando. Thank you. E quindi la voglio cantare con voi. Sindaco, lei si faccia condottiero di questo popolo. Comincio io, vai! Penso che un sogno così... No, se deve essere così è meglio che non ritorni. Scusate. Non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani, la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e cominciavo a volare nel cielo infinito. Sono